Stacca, non so come ci fa Taglialo Stacca, non so come ci fa Stacca, non so come ci fa Se tu puoi provare Se non, non so come ci fa Stacca, non so come ci fa Stacca, non so come ci fa Si Non so come ci Niente, si bucava qui Guarda che deve essere bello quella nebbia di lava Stacca Stacca